Il ministro dell'Interno Roberto Maroni oggi a Reggio Calabria per la riunione del Consiglio direttivo dell'Agenzia Nazionale per l'Amministrazione e la Destinazione dei Beni Sequestrati e Confiscati alla criminalità organizzata. Nel corso dei lavori Maroni ha annunciato di aver diramato una circolare a tutti i prefetti perché collaborino con l'Agenzia per l'istituzione di nuclei di supporto per una migliore gestione. La Calabria è ancora nel tunnel della crisi è quanto è emerso dal convegno organizzato nella sede di Confindustria Cosenza in occasione della presentazione del rapporto sull'economia regionale nel 2010. Il dato che emerge prepotentemente dalle statistiche è l'aumento in Calabria della disoccupazione, in crescita del 3,5%. L'unico comparto che mostra una congiuntura positiva dell'occupazione è l'agricoltura. Anche Cosenza, come le più belle città turistiche, si dota di un bus dedicato a piacevoli visite della città. Scopri Cosenza Percorsi d'estate 2011 è stata denominata l'iniziativa presentata questa mattina in conferenza stampa al Comune nel Salone di rappresentanza. 10 percorsi, di cui 2 in autobus per scoprire la città di Telesio. Si parte ufficialmente giovedì 21 fino al 2 ottobre prossimo. Inaugurata oggi al Museo Histórico Nacional di Rio de Janeiro la mostra di Gerardo Sacco dal titolo 150 racconti preziosi, dalla Magna Grecia al terzo millennio. L'esposizione, organizzata dall'Istituto Italiano di Cultura di Rio de Janeiro per la chiusura delle celebrazioni del 150° anniversario dell'Unità d'Italia, presenterà un racconto dell'arte, della storia e delle tradizioni italiane attraverso le creazioni del maestro orafo crotonese.